Canzoni della nonna. C'era una volta un corvo innamorato da far pietà di una cornacchia bella che viveva nel Canada. Ma la cornacchia bella se ne rideva di tale amor, perché era innamorata di Cecchino il cacciatore. La cornacchia un giorno se ne stava sopra un pino, e il corvo giù da basso le strizzava l'occhiolino. Ma la cornacchia bella se ne rideva di tale amor, perché era innamorato di Cecchino il cacciatore. Il dì del matrimonio era bello combinato, e la cornacchia bella se ne stava in mezzo al prato. E con il cavallino il cecchino di là passò, per il corvo la scambiò e con un colpo l'ammazzò. Per funerale il corvo era sì malato, era morto l'ideale per il quale aveva sognato. Andò dal cacciatore, il fucile si puntò, e una palla dentro al cuore sospirando si cacciò. Ciuccio, o non Ciuccio, questo è il problema. Se sia più nobile sopportare spiacevoli disallineamenti dentali, oppure frantumarsi la minchia con mezz'ora di piagnistei. Riposare, dormire, nulla di più, e con un sonno dirsi che poniamo fine a queste eterne lagne neonatali, e soluzioni da cogliere a mani giunte. Sonnecchiare, dormire, forse addirittura sognare, ma qui sta il problema. Quali sogni possono consolarci quando, sapendo di avere a disposizione 2 ore prima del prossimo risveglio, appena chiuso gli occhi il tormento auditivo riprende? Chi potrebbe se no sopportare le urla di risvegli, le cagate fuoriuscenti dal pannolino, le fontane di pipì a cielo aperto, i rutti squassanti in l'aere, le sputazzate della pappa, le immancabili coliche serali, i calci delle notti di malattia, quando con pochi euro una telefonata puoi affittare una tata filippina? Chi potrebbe se no caricare il cestino dell'indifferenziato di pesanti fardelli, sudando e imprecando sotto tutto il peso di una vita stanca, se non ci fosse il sollievo del calcetto con gli amici ad alleviare i nostri mali? Così ci fa vigliacchi la coscienza e ci fa girare dall'altra parte di notte aspettando che se ne occupi la madre. E così imprese di grande importanza come la birra del sabato sera sono deviate dal loro corso naturale e il loro ricordo si perde nel pianto. Oh, my God.